Allora, te ne racconta una da morire da ridere Vi dico, vi dico, chef, serve la reputazione, se fate Mekanar, chiamami Vi chiama, arrivo a Mekanar e c'era Ah, ti partito dal dolce per finire col salato? Un altro lock, random, fai colazione e adesso si fai Tu devi con patata A Mekanar No, ci sono tutti, vengare per curcini Molte miglia e miglia di ultimi Eh, sei tutto, no, con patata Allora, morale, niente, facciamo un primo pull Tutti morti, lui, bastardo, aveva già la gambetta fuori dal portale di Mekanar Era già fuori Il void addirittura è già uscito prima L'imp, la rosa finiva Cioè, proprio, ho detto, oh, io riesco perché qua è una merda Ed era già fuori Morale, riproviamo, niente Allora, Zibi Vabbè Arriva, no, vabbè, vorrei che è stato da ridere Perché poi, per l'amor di Dio, come il Hermit è il numero uno, sua Arriva, no, ero con Zibi e in orso Ho detto, provo a vedere se ne sono morti Entra, ma aspetta che vengo con Zibi Allora, devo fare perché Arriva, entra Shwing, shwing, shwing Con la gente, tutta che si stava Stammi Sì, ma tutto il tuo amico Questo qua è il suo main, eh Posso Parta il quale PAM Boom, morto L'ha sciottato È stato bellissimo Guarda, mi sono lasciato, non è arrivato via, no? Stammi Stammi Guarda, no? Lui è orso Rar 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 Stammo tenendo, va Uscita Guarda, guarda, guarda Guarda Loli, naturalmente Dove la Black Non ha fatto né vanici, né niente Ci ha fatto così Un freccino, capiato, rovesciato E finito in broccia white Perché vai per la Giappone Diciamo, ragazzi, stava sciando Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda S interpreter Guarda, guarda